tutti buone intenzioni. Fino ad ora mai paruto magari brutto, ma ora basta, decisa su. O mi paiono si semisa acciassati, o mi consigliano i chiavi e si mi vanno fuori da mia casa. Ora ci dico io artisti. Chi è? Io sogno tua padrona. A me padrona? Io padrone non hai veramente. Guarda che bella vista, che maleducata. Ma guarda un po'. Chi è? Oh signora, lei vieni, buongiorno. Quanta bella vedeva. Sì, sì. Come stai? Prego, mi si accomodarsi, prego. Da mia casa non ci fosse bisogno di dire s'accomodasse. Lei va a scusare signora, ma fino a quando paghiamo l'affitto, chi sta in una casuzza a me e di mio marito? Appunto, fino a quando vai all'affitto. Ami 6 mesi che non mi paga l'affitto. Ci rugno 2 ore tempo. O mi paga l'affitto o mi consigli i chiavi e se mi va fuori dalla mia casa. Subito, subito, subito. Dico, ma lei mi sciù pazza? Ci pare normale che per il cambio della 10 così, morta mortizia, che dopo 2 ore andiamo a dire? Esatto. È pazza veramente. Come minimo non aveva dare 6 mesi. 6 mesi, sì. Certo, mi vede che non rivede una volta. Chi chiama l'avvocato che tanto faccio che ne calla. Mi chiamato? Avvocato, scimmissimo. Un signor Uzzu chiamavo. Scimmissimo. Mi scusi, ma lei per ora, chiamò, mi si facesse i fatti suoi. Che l'abbiamo mettuto a misa? O da lei? Mi si dice Non mi chiamato? No, non ti chiamavi proprio. Venissi, fui provvidenziale la sua venuta, mi facessi testimone. Testimoni io non ne faccio. Allora, lei mi non s'azzarda a nascere, che mi vede che chiamo pure a mio marito, Mi stai scantando suo marito. Signora, che vuole? Ci disse venisse e mi faccia testimone. Guardate, se avete bisogno dell'avvocato, mi chiamate. Testimoni non ne faccio. Mi vede che scarta l'avvocato, capivo tutte cose, che non era proprio giornata, che non c'aveva scendere. Allora, signora, lei non va a fare studiare, ma marito ha avuto problemi, per ora è da travagliare. Lei non poteva vedere cane, dice 2 ore, mi non è che io mi so chiattare. Signor non sa bene, io vi fare da casa figli sacrifici, quindi non intendo affittare a casa a persone che non paiono. Ma quindi lei entro 2 giorni si andava a dire subito, chista è la mia ultima parola. Arrivederci. Guarda sta la mannara, manco di quanto sorte chiama, mi viene a rovinare la giornata mia. Ma cose di pazzi. Da sti casi manco una tinta cassetta. E sta vostra non ci deve essere. Famiglia Malapolio. Famiglia Malapolio? C'è nessuno? Famiglia Malapolio? Tieni, alla giornata a casa, che gira? C'è il posto di suo marito? Il mio marito? Come andai a chiamare Maria alla televisione? Sì, Maria, cavolo di Vaiance. Così Maria? Sì. Signor Ruzza sentissime, se ne vanno a una panna. Un mini vai, per favore. Non ne voglio io, chi c'è a sbagliare per ora dopo? C'è l'acqua intanto. Ah, sì. Che giornata, grazie, allora me ne vai. Aspetta ancora. No, ma ancora. Quando andavi tu Caiccio? Ah, oddio. Oh, ma... Là c'è un gas. La luce. Oh, bella Marcia, ma tutti oggi! A spazzatura. Male mi stai sentendo? Oh, bella Marcia. Finito dopo? Aspettassi. C'è a tasse di vaiere di sotto. Sentissimo, mi ci vanno a portare all'auto, signora. Ma tu ci No, porti. niente, Si no. pigliassi sti cosi. Ma cioè, come ce le dire, mamma di tu? Come? Che chi tu faccio, esci? E io la posso aiutare? Ma lei a me sì però. Ma qui è sta avvocato, Paolino Broglio, che io non l'hai sentito mai. Ah, l'avvocato sì! Che se ne viene in casa, stare all'auto, me l'ha mesata. Però, signor Ruzza, io ci dico. E di uno, succedono cose strane, a parte che c'è la passione. Sì, davanti alla avvocato. porta che io non capisco che succede.
Poi tu, aspetto, dice buongiorno, buonasera, uno mazzi, da scalare, tutto che si sente importante. E poi succedono cose strane. I cristiani escono buoni e ne escono uno che ha fatto puta, no c'è che sta ambasciata, no c'è sulla sedia a rotelle. Dici ci stai attenta prima di Sì, stai attenta, va bene. Grazie per le informazioni, ce la sto qua. Hai lune, a me tutti chisti. Arrivederci. Oh, Masci. Oh, vedi, Masci. Come ce l'hai a dire? Ma, però, Dio, quasi quasi. Che scusa la Agostina? Cerco di capire qui a sta avvocato. Che io non lo faccio, cara. Tu quartiere dove tu, fai giù di una chiesa. Ogni minuto gente che passa sta. Ora, piglio confidenza. E... Chi è? Oh, bella Masci. Buongiorno, avvocato. Buongiorno. Buongiorno, io signora Malopoli. Non mi interessa, chi vuole, signora? No, Netti, ci voleva dire che dopo Agostina c'è la sua Alicia che poi c'era importante e ci poteva servire. Signora, lei mi chiamò per dirmi che la bustina mi la sua a posta. A rileva quando scendeva sotto. Sentisse, io volevo essere educata e gentile, c'è bisogno che si vuole di questa maniera, ci voleva pensare a dire importante. Signora, io sono qui per lavorare, la saluto, arrivederci. Maci mia, che cane! Un cane arrangiato veramente, maleducato, inutile che annisco gli alti, vede poi come si combinano. Ma io non lo so. Oggi sta in giornata è veramente... Non trovo proprio male. Vabbè, ma i davo non ne davo, perché poi il marito si piglia con mia. Ci faccio da prendo. Come fare che tu pazza diventa pazzo? Ora che aveva trovato tutti i montichetti di ciavallo. Ora che come fare? Come fare? Che malaforti oggi, che mala giornata. Che mala giornata. Come aveva a fare? Che la figlia che mi studia pure fuori. Solo questo non gli aveva fatto, parlare sola come pazzo. Per il resto, tutte buone qualità l'hai. Chi è? Che succede? Facete scantare? Che ci passa la casa? Ancora non viene manco mansione. Non gli manco menzione. Lo sai come si dice? Morti e marito, non aspettare quando viene. Chi hai il carbone bagnato? Io no. Ah. Io? Tu mi conosci, tutto a posto. Senti, ma che ci fa a casa che ancora non viene manco mansione? Ero da un travaglio. All'agraria, a unire. Ci capitare sta bottiglietta di travaglio. La bottiglietta che ti serve? E che arriverà a scala. Io? E che li facisti? Per sfortuna niente. Ma che vuole dire per sfortuna? Ma che fa? Sta babbiano? Maledetta ignoranza. Se mi avessi fatto qualche cosa, mi mettevo sotto infortunio rilinaille. Capiste? Quanto i cristiani sanno sistemato. A voglia. Cose non la dire manco di scherzo. Un signore, mica stia. Già un signore mi castiò abbondante. La prima volta, quando mi feci morire la prima moglie, che si viva a Venezia, sopra il cottola, si spurgì tanto e cadì dalla cuna e ci si mangiò. E poi mi consumò che mi retta a te e a cana arranciata di topare e da poi avevo fu in un furuccio contino che non ne posso più ma pure ammettere, faccio algo di nuovo cuore, tanto mi rasto che ti. Allora Gioia, tu ora va a spiegare chi c'entra a Meramuzza per ora. Chi c'entra? Come che c'entra? C'entra! Non c'entra proprio! Perché Meramuzza, manco di quanto volte ne aveva aiutato, di quanto soldi ne aveva dato quando avevamo avuto in mezzo culo. E tu lo sai benissimo. Gli avevi fatto il suo Ma dovere! quale dovere che proprio che io ti capisci che se ne dico viene sempre chi manovina a casa? Appunto, Sempre! mi faccio
ci metto danni, un danno to. Sì, se stava quieta tutta pace, io mi stavo sto porugno cattivo, che la mia vita fu devastata. Non posso picchiare chiusato che c'è sempre una canazza arrangiata di tomate. Ti disse la stare, a me m'ammuzza la stare. Senti, cacciamo discorso. Che c'è? Per dire una cosa. Che c'è? Per dire una cosa. Cufu. Nina Postina. Univa Bustina e mi altro che mi interessa. No, Nina Postina. E me che voleva. Te la so visti. Io faccio un pazzo! Bollette non ne paio, che sono tutte cose, che sono? Oggi capite un travaglio. Per me, ti possono tagliare. Ma non si faccio, mi tagliano! Casomai, ma taglio. Allora, aspettiamo, Gioia, io oggi una mala giornata! E gioia la mia vita fu in un purugno con te. Chi è sta cosa spazzatura? Disgraziata! Quanto ti dai vinto che spazzatura non ne fa? Io non vedo come stava signora mignotta e bruciata da stanza, invece di mettere la spazzatura fuori. Disgraziata tu e tua mamma che quando vedi che si susciano un naso e mi fai fazzolettini. Dici la tua stare a me m'ammuzza. Tutti i fazzolettini mi vincino un cazzo. E io mai un spazzatore. E avete una sazzo che ci cola come vecchio. Quant'è? Vediamo quant'è. 400 euro in 2 uomo del radio. Ma chi dà un uomo del radio? Allo, c'è che Gustavo. Ma perché tu non stai in lavoro? Perché io stai bello scuro. A me non mi cominciamo a abituare che qua non ne murono. Quante? 600 euro? Da lei, cioè. Ci corpito e tua mamma, cioè. Che quando viene caldo malo, io non vivo e quando Ma non sta all'oscuro? no, ora a cazzi cannile. No, i ceroni. A chi I ci ceroni accattiamo. a chi ci sei i ceroni. Certo. E poi quando si suscia di una sazzo, stava a dire a lavare i mani e mi sparta gli acqua capura. Disgraziata. E questo è un gas. 32 euro. Magari. E questa qui è l'acqua. 438 e stavolta senza comodi. E ci vuole favore da mamma, ci vuole. Che quando è caduto da pinnola rilasicchi che si vede. Va in bagno. E che stai? Sicuro che... No, non parto. E che stai? Io va. Che c'è? Che vuoi? Voi dopo non stanno assicurando gnotti. Non stai non toccare. Ah, me ne avevo Tu fai uno sparo più speciale. Io qua devo... Mi direte. Ciao, buoni, la minera sta ancora, no? Forme, a davvero. Oh, che vanno a fare lo scocco! Ma niente che dai a scrivere il tuo gruppo a casa? Tutti stessi! Domannina! Che Poi. Avanti, mi era su un bicchiere di vino, avanti! Giorno! Vado
fantastico, su questi lei non voglio più, arrivederci, va. Arrivederci. Forse veniva assai. E perché sta cucciolasso? Bello! Mi vieni ricantare, ti vedi me muglieri, ma coppa non me cari. Quanto muccio, ti vedi me muglieri, mi consuma. Avvocato! Che vuole? Mi sono muccia lei. Non ne voglio. Pranzo che toccato. E ora mi faccio una bella cornuta che mi calò un forno. Peppi! Ma come io? Morio? Ma come io? Che succede io? Con Fufino? Ma te la stavi incazzato e te trovo che dorme! Vedi, ti calmaste pure! Ero incazzato! Ah, perché non te lo ricordi? Non mi ricordo. È meglio, certe cose è meglio che una si scorda. Mi sento leggero, ma guardo io a te, lo stesso, mi faccio sto. Ma, senti, ma ti imbriagaste? No, quale imbriagare? Non posso imbriagare. Ma me l'hai imbriagato una signa? Bravo, una signa io? Che pelliccia! Ti hai detto quelle volte che non c'ha vino, aspetti, non c'ha vino. Ma stai Ma dico, ma ti pare normale? Allora, niente cuccioremmo, signoruzza. Ti si pigliasse a suo marito e su tassin. E che tu voleva fare? I problemi non si risolvono né tannuci, né cantando e né briagandosi, si risolvono calici. Calici, scarto mecanico, a me non ci portare i soldi a lei. Ciao, teneva l'ombrello me faccio. Tu dici che non facevi a gara? Ma che vai a gara? Sì. A me non mi fai pagare niente. Non facciamo sto vino, dammi subito. Dai, va bene. E tu bevisti tutto, visto? Tutto, se ci metti una bottiglia. Signoruzza, sentisse una cosa. Suo pomeriggio basta rivedere di Incia quando suo marito ci passa a San Francisco, magari. Voi a San Francisco. Tu faccio io qui, la verità. Venite qua e cerco di risolvere io i problemi. Ma veramente? Sì, buonissimo che lei... Pare chi è che ci ha parlato? Forse di Basta vero. rivedere di Incia ora e mi vedete già Io mangiare. sto dove mi pare. Lei si andava a Incia. No, io sto dove mi pare. Da un canticchia chiama i carabinieri. E chiama la polizia. Avvocato, ora ci penso io. Mi scanto di carabiniera. Tu stai dicendo? Vidi ma smetti. Io me ne vai in che la stava pigliata su. Vidi ma smetti e ti niente subito. E perché la sta pigliata su? Ma mi ti faccio mangiare anch'io. Porca sono bucchino e tu cazzo si fa. E quindi sei... Ave vita fuori porocchio con... Vabbè, io me ne vai in vedi mi dare anche subito. Ora vengo. Ma che sono via. Tu stai dicendo ora e non volessi ripetere più. Già ti dissi che a Kid non c'è a dire né buongiorno e né buonasera. E io non ci disse né buongiorno né buonasera. Secondo, se ti capita l'altra volta, che mi va a fare malapura davanti a quella zoccolina? Guarda, ti faccio cascare gli anni. Sì, mi fai cascare gli anni. Va bene? Mi costarono picca. Non ti permettere più. No, ma sì, oh. Che ci hai detto? Tu non c'è a dire niente. E dopo, Gioia, c'è a levare l'occhio di conto. Ma sì, ho manca tanti all'occhio. Appunto! Un io non attiamo. Senti, però, Allora, l'occhio sono fatte per guardare. si guarda, non c'è ora. Ti faccio cascare io gli anni, tu dissi. Gli anni? No. Ma che figlio, non ce l'hai più visto. Come era qui, Ma che ti interessa, tia? Che pare
Paolo, tu sei segretario? Aspettiamo tanto. Quindi siamo a cagare la salsiccia a cada fantasia. State calmi. Sì, Chi è? Qui è. Ah, lei è il signorino Surdo. Prego, prego. Ah, che sì, tutte le cante vengono vestute. Ah, voglia. Tutti da gioia, tutti vanno insieme. Senta, aspettarsi un pochino, che ora glielo dico l'avvocato. Brava, chi è? Pure lei? Lo misteri. Sì, io ci voleva dire che comunque prima ci siamo Muota a parlare con chi sta. Veramente io non dissi proprio niente e comunque che non comandiamo né io e né lei, ma l'avvocato, quindi come dici tu si face. Giusto, giusto. E lei ci faccia segretaria personale Ma per non l'avvocato. segretaria personale. E comunque lei pure un cane. E comunque via che L'avvocato è troppo bravo, troppo sentito. Lei ha risolvuto situazioni. Vediamo. Che pure hanno una cosa delle soldi. Signorina, non per sapere, ma non c'è manco l'ugna. La tutte lì. Ma come siete attenti? Sono dell'ultimo grido. Passate dalla mia. Allora per picchiare attenzione che l'ugna mancato. Me l'ha vista mancato pure io, e tu mi visti con l'ugna russi. Parlavo sui raggi, ma non hanno l'ugna russi. Mi diceste di capire così? No, lì mi cade mi pace, sta avvocato siccome è troppo bravo e troppo sentito. Mi dissi per spiegarci una pratica a me pace, vi portavi tutti questi documenti e io li portavi tutti. Vi dissi quanto pesa. Mizzi, quello c'è tutta moneta. Mi ha portato una detta. 28 kg e minuta che c'è. Una volta chi sai. Speriamo che pure allora ne potete risolvere qualche situazione. Ma avvocato, ci fece chiare pensioni prima tempo a tutti i colleghi di pace, tutti. E che faceva Satacci? Un capitano. Piate! Ma che disgraziati! Ma io vivo io! Ma stavo ci mi pare la canuscio? A cara lanciata campagna! Ma che puzza! Tua mamma! Tu che hai lanciato! Ma che succede? Mi scusassi, a giuarsi! E un pezzo che ci avevo lasciato un biglietto! Che succede? Prende la puzza! Stava ammazza! Oh mamma! Gioia! Che succede? Quante volte ti diceva molestava sto disgraziato? A tuo marito, sto cose inutili, l'occhio l'ha avuto sempre stuppato. E un bambino non la sente mai. Ma che c'entra però la Cristo? Che c'entra? Sei un cane dell'avvocato, ma va a fare una discussione. Signora, suo marito dov'è? Venuto che ora nescio! Vabbè, ti esci giù, manca Non so che ci fa. Attaccasti ma corda! A chi dovevano legare? A museruola, là l'avvocato! A chi? A te cosa mangiata, Guardi, esca da sotto il tavolo. Mamma, che capisci? ora disgraziato, ne esce un altro, ne esce! Cose inutili! Sì, cose inutili, ne esce! Esce un altro! E tu stai tenuta, non ti giocare da me! Ma io non metto, non posso giusto rispondere questi complimenti. Oh mamma, questa maniera ci parla Signora, lei va fuori. ma che c'entra? Ci chiamo mi dire una solcera! Chi ha tolto? Che portava? Il telefono! Mamma mia. Disgraziato! Pazzesco, dal venuto non E ora tanta ammazzetto! Tu che hanno arrangiato, che L'hanno arrangiato! Sì, le cose inutili, sì, non l'hanno arrangiato! io cosa inutili lei, di quella mega Basta! torniamo alle come mi portano. Basta, io mi ricordo, non ti ricordi la cazzo di tutti. si viro mi dire
e si accomodi, la prego. Oh, ma perché vedi? Capite bene come sono quell'avvocato che pare che andiamo a stare? No, vediamo, per risolvere le cose. No, noi siamo più innamorati di prima. Sì. È vero, ma non Ammazza, già. Io non lo so, io dicessi... Mala sorte, è una mala sorte, capito? Scemo Pauletti, ma vedi tutti questi impicci. E che c'è? Pardonnera! Aveva sui giorni cucircava, urra che vinci! Ai ai, quanta leva di libertà! Questo non fare cantare. Che guarda, non c'è niente. Buona fortuna. Lo sa? La fortuna. Anche più tanto non ci pare male. Andiamo qua. Allora. Ciao. Salutine, inutile che ci speri, perché noi la fortuna non daremo. Questo non me l'ha già esistito. Oh, Marge, non te ne voluto sembrare San Giuseppe, aiutatemi! Marge! Ecco. E chi ti ora vengo a pigliare? Poveri, fermo tutta vita, una casa di annaccio, dicendo voleva dire uno signoroso ci va a sciopera io. Buongiorno. Prego. Mi ispirava ancora, Marilena. Ma che dici? Un nervo pazzo di suo marito. Lei andava a scherzare, va bene? Perché ma ella va a lasciare stare. Veramente mi si buono. E lei che ci face con un camerone? Dimmi di spiegare delle cose di mio papà. Perché chi ha questa pace? È malato. Malato? Ma si chiama questa mantere? Ma lascio l'altro ragazzo. Ma chi mi sa di lei come mai? Boh. Bene o male, non faccio male. Me ne avesse giù, invece sta cenando un po'. Chi ci viene a fare? Buongiorno, signorina Bosutto. Dottore! E lei è la figlia del capitano? Si sa come doveva, prego. Grazie. Lei aspetta a seccare. Ma lei, tanto perché ancora mio marito non aveva arrivato. Ma c'è chi sta che credo che figlia appena ci dico. Va bene, tutto a posto. Vi saluto sua mamma, eh? Arrivederci. Lei aspetta sempre qua, eh? Già mi sbrigato. Spiegare è congiurino. Ma certo so. Chi disse a Camora? Niente, così di Brescia. Tutto a posto? Io Tutto a posto. tutto. Va bene, a saluto. Arrivederci.
muta, che non sai più camminare, Sieda, signora. muta, ma fa combinare come ha trovato. No, Gioia, ma questi qua comunque vai a dire una cosa. Non c'è bisogno, Non c'è signora. bisogno, la tenuta camore. Mi dire una Non cosa. c'è bisogno, signora, basta. Allora, Ormai abbiamo deciso. Non c'è bisogno, zitto. Come? Però ci vado, io vado a No, partire. signora. a me non mi interessa. Io da Parlare? partito. Ma come parlare? Mi raccomando lei. Sì. Signora. Ah, beh. Vabbè. Ora, Freddy, stiamo facendo una salvezza alla nostra casa. Sì, ma a proposito, io dovevo dire, sai, Non c'è bisogno, signora, basta. sono visto, automatico. Dai, Sì, la si poteva tagliare però. e il messaggio, io il messaggio. Non è tu qua? A me da fuori, mai questo mi aveva capitato. Ma veramente, ma... Ne avevo fatto un malafore, ma visto? Ah, il dottore c'è, lei pazza completa, pazza. Buongiorno. Avvocato, benissimo. Da quanto tempo non ci si vedeva, avvocato? Da ieri. Mi fa piacere, vedo che è molto ricercato lei. Sì. Ma non capire, Vediamo cosa ci propone oggi del bello. Signora, si sieda qua, prego. Avete di canne... su. Dottore, c'è che marmutta che non sta facendo buona. Ah, Signora, è pazza completa. buongiorno! Aspetta, la moda. Che si dice? Avvocato, cortesemente, faccia sedere la sua signora. Ah, La signora si vede che ha problemi, è pazza. voglia. Sì, ma che sapone usa? All'essenza di parmigiano o... Signora! o pecorino? Signora, si accomodi. Signora, Si si accomodi. Mi dà tua mano per la camicia. Lo sappiamo. Momento. Mi hai un che fa. Allora, risponde. Ah, guarda, avvocato. Avvocato, così come facciamo, avvocato? Signora, vuole. magiche. S'accomodi. Bravo, si mette il Quando è nato? Che c'è da essere? Ragazzi, tu quando ne scivo? Quando è nato? Quando ne scivi? Sogno, c'è chi la magica? Quando ne scivi? Ora! Le cacciamo la canella per caso? Dai, che bella sola, sogno! E allora s'accomoda fuori, non c'è niente per casa, s'accomoda fuori. Io ci tira facciamo come la sto visitando già. S'accomoda fuori. Chi si muove, casa sua, ma dai, tutta ragione, Caio! Che era prima fatti, Izza! Aiutatemi! Signore, si vuole accomodare fuori per così. Aspetta, ma io avevo buona! No, Aspetta! Ma che sta Se muovendo? ne deve andare, questa qua è la legge sulla casa, se deve accomodare fuori. non faccio io. Io non faccio, io non niente. Ma che giornata, Ma basta, faccio conosciuta! Vuoi medici la stantaia? Vuoi pronto soccorso? Ma non siamo di niente. Ma io ti sto aspettando, ma pare che la capisci? Ma te che non sei Signora, un minuto calma, signora, lei è sua cugina. Ma li compro, ma la faccio conosciuta mia! Glielo dica lei che è. Sì, la cucina di tuo padre. Cicina Pacifico. ma se c'è la magnifica signora! Ma chi sta così? Ma come pare? Chi te conosce? No, Che è un porco che io non conosco! E a fare nel locale! Stavo giocando a parlare e stanno fanno l'occhio al Ma puzza.
Guarda che viene telefono, aspetta. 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 Dico io. Bravo il signor Malapolio, anzi, un signor Malapurioso, un nome e una garanzia. Ma io rimango tutti in galera. Fuori da questo studio tutti! Fuori! Anzi, me ne vado io! Ho fatto sbattere i corni! Che domani non ho l'intenzione! Ma che ci vuole? Mi meraviglio di lei, avvocato, difensore della legge! Difensore della legge! Non mi ci fa! Ora è andata una pedaletta. Che fu? Voleva dire una cosa prima e non mi facessi parlare. Che fu? Scommettiamo per favore. Aspetta. Senti una cosa, ma te vivo da bacchino. E a me dà un raschellino. Raschellino. Rascali. E vincevo. Ora che vince 500.000 euro. Quanto? Siamo ricchi, che doveva dire prima. Perché non vincevi, che ora mia moglie lei. E lei che ci fa di tutta sta scenata? Ma io non volevo dire. Io, guardate, me ne vai. No. Avvocato, Sì. lei un travaglio non finivo. Ha cominciato a preparare i carte dell'accompagnamento. Io non voglio sapere più niente. No, accompagnamento per mia moglie. Perché? Io ancora buona. Ancora sei buona, ma ora io gli abito il robo. Io mi direi. Non mi sembrerò ma lo spento che mi fa volare. Non c'è gioco Gli attori e protagonisti della nostra commedia: medico Carlo Vitale, suocera Cicina Pacifica Graziella Rullo, segretaria Minica Maria Farina, postina Emanuela Mileti, signorina Lo Sud Alessandra Gardini,
di casa Margaret Piscitello. Avvocato Paolino Broglio, Antonia Raga. Carolina Antonina Valeria. E il nostro protagonista Peppi Malapolio Gaetano Cicirelli. Inoltre ringraziamo la nostra regista, la professoressa Giovanna Carini. Vi ringraziamo sperando che sia stata di vostro gradimento. Alla prossima. 16 maggio mi ricordo.